Ad Auronzo volontari della Protezione Civile e comuni cittadini hanno eseguito anche oggi i lavori di pulizia di strade, marciapiedi e tombini. Lunedì mattina inizieranno i lavori dei servizi forestali per la messa in sicurezza dell'alveo del Rio sopra il cimitero di Villa Grande ed è una corsa contro il tempo per offrire ai turisti un'immagine più rassicurante del paese delle tre cime di Lavaredo, pesantemente colpito dal nubifragio di lunedì scorso. I danni sono notevoli. Il sindaco Tatiana Pais-Becker ha firmato la richiesta di stato di calamità naturale che la Regione ha già inoltrato a Roma. Le operazioni di soccorso e di aiuto sono state molto veloci, quindi io auspico che nei prossimi giorni inizino anche i lavori di somma urgenza per la messa in sicurezza di questo Rio, in modo da evitare un nuovo straripamento in caso di altre precipitazioni così violente. Ma il maltempo eccezionale ha causato danni in tutto il comune, che ha un'estensione di 220 km². Frane e smottamenti si sono verificati in diverse zone della Valle d'Ansiei e in alcuni casi hanno spazzato nuovamente i lavori appena conclusi realizzati nel post Vaia. Un duro colpo a ridosso del clou dell'estate. Gli alberghi sono partiti molto a rilento, hanno iniziato a riempirsi invece che a giugno verso la metà di luglio. C'è una grandissima richiesta di appartamenti che ormai sono tutti esauriti fino a fine agosto, quindi eravamo partiti anche con grande ottimismo perché l'afflusso di turisti è notevole, soprattutto turisti italiani. Il primo cittadino è fiducioso, sapremo offrire il meglio in attesa dei turisti e di quanti arriveranno per il raduno della Lazio. Il territorio devo dire che adesso è sotto controllo perché è monitorato giorno e notte, insomma, dalla Protezione Civile che ci ha rassicurato, e anche dai servizi forestali. Inoltre una ditta da ieri è già al lavoro per ripulire tutto l'alveo di questo Rio che aveva intasato poi una condotta che porta al lago di Santa Caterina.